Eh, eh, eh ho comprato quei pomodorini scemi, eh scemi vabbè guarda, ma buoni, dolci dolci, dai già, dai già, dai già lui, dai già lui, dai già lui, la vuoi smettere di fare lo scemo? Non è che non ti fai lo scemo? Eh no, poi non li fa pagare neanche molto, no no, convengono, anche perché, convengono, con, aspettila, vistila, non farmi urlare, ma tu stai già urlando? Sì, sì, te li consiglio, anche perché sono buonissime, non costano niente, ma ti devo prendere a schiaffi! Eh, sportina!